Scrivi. Quando sei triste, non scrivere. Appariresti pesante e palloso. Quando sei incazzato, non scrivere. Rischieresti di impasticciare il foglio di parolacce in precazioni. Quando sei felice, non scrivere. Smieleresti, vomiteresti buonismo e ti perderesti nella noia di verdi prati in fiore e di infiniti cieli azzurri. Saresti patetico. Quando non hai nulla da scrivere, non farlo. A chi interesserebbe un pensiero vuoto che macchia un foglio bianco. Quando sei sfasato senza voglie, senza perversioni, senza fremiti, senza testa, guarda una telenovela alla tv. Avrete la stessa frequenza, piatta. Quando non l'aspetti, quando te ne stai per i fatti tuoi a far altro. Anche quando cachi può accadere. Quando ti arriva il bisogno di farlo, beh, sediti amico e impugna un ebiro. Stai per comporre qualcosa di unico. Scrivi. Ti invidio. Invidio chi non ha mente. Chi non concede all'immaginazione di plasmare la propria vita. Chi non guarda troppo avanti. Chi non si abbandona ad aspirazioni. Invidio chi non pretende troppo. Chi si accontenta. Chi non cerca. Invidio la normalità. Qualsiasi cosa sia. Invidio l'insegno fermo. Chi spegne il cervello quando timbra il cartellino. Chi lucida la propria auto di sabato sera e si imbrotalca di domenica mattina. Chi ama i centri commerciali. Chi fa la spesa come il sesso. Chi progetta la vacanza estiva sin dal mese di gennaio. E nel frattempo prega. Invidio chi crede. Chi ha fede. Chi non ha paura. Chi non ha paura. Invidio chi confida in un Dio. Di qualsiasi faccenda si tratti. A te che non pensi troppo. Ti invidio. Chi non ha paura. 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 Chi non ha paura